poesia, poesia, sembra che non ci sia, poi ti prende la mano e ti porta lontano con sé. La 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 la, la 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 la, e tutto questo è poesia. Umberto Saba, Passioni. Sono fatte di lacrime e di sangue, ed altro ancora. Il cuore batte a sinistra. Il nome di Umberto Saba si suole associare a quello di un altro grande poeta suo contemporaneo, che è Vincenzo Cardarelli, sotto l'etichetta, come tutte le etichette un po' limitante, poeti della tradizione, il che significa che in un periodo come quello del primo quindicennio, ventennio del Novecento, in cui tutto sembrava tendere verso il nuovo e le forme della poesia appunto cambiare, rinnovarsi, farsi più nervose e quindi svincolarsi dai canoni della tradizione, loro due, Saba e Cardarelli, rimangono o sembrano rimanere fedeli al passato. Il titolo stesso della raccolta del capolavoro di Saba è Il canzoniere, è una dichiarazione molto evidente di fedeltà a una tradizione canzoniere. Ma leggiamo tutti i titoli, molto interessante quando si fa la conoscenza di un poeta vedere anche i titoli delle sue raccolte nell'ordine cronologico. Nel caso di Saba alludono tutte a una queste raccolte a una malinconia, a una dimensione decisamente sentimentale, romantica e anche un po' crepuscolare. Poesie dell'adolescenza, versi militari, casa e campagna, la serena disperazione, cose leggere e vaganti, l'amorosa spina, preludio e canzonette, autobiografia, fanciulle, preludio e fughe, il piccolo Berto, parole, uccelli, mediterranee, quasi un racconto. Ecco, se c'è un fil rouge che le unisce, queste raccoltine, queste raccolte, no, che poi vanno anche sotto il nome di canzoniere in toto, è la dimensione, come dicevo, sentimentale. Si tratta di un poeta decisamente inteso a fare del proprio io l'unico protagonista del proprio scrivere. Quindi una dimensione intimista, in toni e modi e metri decisamente vicini più al passato del tardo Ottocento, diciamo che si inserisce, si può inserire fra Pascoli d'Annunzio, escludendo Carducci, con alcune ingerenze, influenze del crepuscolarismo che negli stessi anni produceva i piccoli capolavori che conosciamo. La città di origine di Saba, come sappiamo bene, è Trieste. Trieste significa già di per sé una cultura molto particolare, c'è un'atmosfera di isolamento, di difficoltà di comunicazione, di malinconia, vorrei dire quasi cronica, e nel suo caso queste dimensioni sono anche aggravate dal fatto biografico della figura del padre totalmente assente. In alcune sue poesie viene addirittura ricordato come l'assassino, che dobbiamo intendere nel senso di assassino degli affetti. La madre, una figura molto severa, austera, molto lontana anche lei. Poi il ragazzo viene affidato alla famosissima, alla meravigliosa figura della
Peppa Sabat, da cui prende appunto il cognome, che in ebraico vuol dire pane, e quindi una situazione familiare non certamente rassicurante. Il suo temperamento, che è già in partenza piuttosto chiuso e difficile ad aprirsi alla comunicazione, l'esperienza della guerra che lo ha dolorosamente segnato. Poi, come vita, non è che la vita di Saba si possa considerare particolarmente travagliata, perché in fondo ha un cursus abbastanza regolare, normale, una moglie molto affettuosa, celebrata in molte sue poesie, con toni, e non è frequente da parte di un poeta parlare così bene della propria moglie o parlarne soltanto, e lui ha dei toni molto affettuosi per Linuccia. Una figlia anch'essa amorevole, eppure il perdurare nella vita di Saba di una propensione malinconica è qualcosa di innegabile. Malinconica, nostalgica, anche leggermente un po' lamentosa, come tendenza. La vita di Saba è una vita normale. Tutto sommato, il padre era stato molto più avventuriero di lui. Saba si rinchiude in questa specie di ovattata reclusione nella sua libreria. Aveva aperto una libreria antiquaria che divenne notissima in Trieste. E ci sono queste tematiche, prima di tutto la sua città, Trieste, a cui sono dedicate poesie stupende. La malinconia amorosa, l'amorosa spina, questo permanere sempre di un senso di mancanza, di non appartenenza al reale, e come dice giustamente fra gli altri Elsa Morante, dà l'impressione di un uomo che cerca di disancorarsi dall'Ottocento per entrare nel nuovo secolo, ma rimane sempre in lui un senso di inadeguatezza. E in questo è molto moderno, in questa inquietudine, in questa difficoltà di trovare un'identità. Non moderno, anzi decisamente classico, tra virgolette, nelle scelte stilistiche. Dicevamo, all'inizio soprattutto si sente fortissimo sia l'eco di Pascoli che delle canzoni, romanze ottocentesche, che fai nel ciel sereno, bel nuvolo rosato, acceso e vagheggiato dall'aurora del dì? Cangi tue forme e perdi quel fuoco veleggiando, ti spezzi e dileguando ammonisci così. Tu pure, o baldo giovane, cui suonan liete l'ore, cui dolci sogni e amore nascondono la vel, scolorerai, chiudendo le azzurre luci un giorno, mai più vedrai dintorno gli amici e il patrio ciel. Prima vi dicevo che Carducci è escluso dal novero dei suoi poeti che lo ispirarono, ma qui occhieggia anche lui, col baldo giovane e col lavel. Questa è sicuramente una prova molto acerba, che però ci fa capire il temperamento. Un temperamento tendenzialmente malinconico. Negli anni in cui scrive queste poesie, 1900-1910, stanno uscendo, sono uscite le prime opere dei cosiddetti crepuscolari. Saba non si può inserire completamente nei crepuscolari, ma ne condivide l'humilitas, cioè il gusto per le parole trite, come dice egli stesso nella poesia che apre l'edizione delle Einaudi del Canzoniere. Amai, amai trite parole che non uno osava. Mi incantò la rima fiore e amore, la più antica, difficile del mondo. Amai la verità che giace al fondo. Quasi un sogno obliato che il dolore riscopre amica. Con paura il cuore le si accosta, che più non l'abbandona. Amo te,
che mi ascolti è la mia buona carta lasciata al fine del mio gioco. Dicevo humilitas. Humilitas è melodia, humilitas è onestà. Ecco, il profilo di Saba è quello di un poeta che innanzitutto ha molto chiaro il percorso da compiere e ha molto chiara anche l'idea di poesia. Per Saba la poesia è un lavoro, per Saba la poesia è uno strumento che è capace di elevare, e deve sempre essere capace di elevare, la cronaca quotidiana, quindi delle cose più minute e più semplici, a canto. Il canto è comunque l'elemento irrinunciabile. È per questo che si fa fatica a collegarlo agli ermetici. Eppure, talvolta, la sua brevitas fulminea può farci pensare anche a una fratellanza con gli ermetici. Comunque, al di là di tutte queste etichette, no? Ermetici, tradizione, classicisti, innovatori e così via, Saba è poeta puro, come lo è Pascoli, in quell'infantile bisogno di rivolgersi alle cose per farne canto. È qualcosa di molto ingenuo. Difficile fu anche il suo rapporto di, come dire, comunione con gli altri poeti e rimane sempre, quasi si direbbe volentieri, un po' isolato. Trieste. Ho attraversato tutta la città, poi ho salito un'erta, popolosa in principio, in là deserta, chiusa da un muricciolo, un cantuccio in cui solo siedo. E mi pare che dove esso termina, termini la città. Trieste ha una scontrosa grazia. Se piace, è come un ragazzaccio aspro e vorace, con gli occhi azzurri e mani troppo grandi per regalare un fiore. Come un amore con gelosia. Da quest'erta ogni chiesa, ogni sua via scopro, semena all'ingombrata spiaggia. O alla collina cui sulla sassosa cima una casa l'ultima s'aggrappa. Intorno circola ad ogni cosa un'aria strana, un'aria tormentosa, l'aria natia. La mia città, che in ogni parte è viva, ha il cantuccio a me fatto, alla mia vita pensosa e schiva. È sempre molto interessante leggere le poesie di un autore dedicate alla sua città. Il nodo che lega Saba a Trieste è espresso molto bene in quel verso, quando dice aria tormentosa, sia una proiezione, ossia un reale carattere, elemento della città di cui parla. In ogni caso, il risultato è quello di una poesia di estrema sintonia, di profonda intensità emotiva, perché anche questo è Saba, è un temperamento perennemente emotivo che non sa rinunciare a riversare sempre, il suo sentimento nelle cose che lo circondano, però è anche realistico a suo modo. Dicevamo prima che eleva la cronaca al sublime del canto ed è anche minuzioso nelle descrizioni. C'è un altro testo, per me stupendo, dedicato a Trieste, che si intitola Tre vie. Ci fa capire questo testo come la poesia riesca a far diventare palpitante di vita propria anche qualcosa come una semplice indicazione stradale. Tre vie. C'è a Trieste una via dove mi specchio nei lunghi giorni di chiusa tristezza. Si chiama Via del Lazzaretto Vecchio. Tra case come ospizi antiche, uguali, ha una nota, una sola, d'allegrezza. Il mare.
in fondo alle sue laterali, odorata di droghe e di catrame, dai magazzini desolati a fronte, fa commercio di reti, di cordame per le navi. Un negozio ha per insegna una bandiera. Nell'interno, volte contro il passante, che raro le degna d'uno sguardo, coi volti esangui e proni sui colori di tutte le nazioni, le lavoranti scontano la pena della vita. Innocenti prigioniere cuciono tetre le allegre bandiere. A Trieste, ove son tristezze molte e bellezze di cielo e di contrada, c'è un'erta che si chiama Via del Monte. Incomincia con una sinagoga e termina ad un chiostro, a mezza strada a una cappella, indi la nera foga della vita scoprire puoi da un prato, e il mare con le navi e il promontorio, e la folla e le tende del mercato. Pure a fianco dell'erta è un campo santo, abbandonato, ove nessun mortorio entra, non si sotterra più, per quanto io mi ricordi, il vecchio cimitero degli ebrei, così caro al mio pensiero, se vi penso i miei vecchi, dopo tanto penare e mercatare, là sepolti, simili tutti, d'animo e di volti. Via del Monte è la via dei santi affetti, ma la via della gioia e dell'amore è sempre via Domenico Rossetti. Questa verde contrada suburbana che perde dì per dì del suo colore, che è sempre più città, meno campagna, serba il fascino ancora dei suoi belli anni, delle sue prime ville sperse, dei suoi radi filari d'alberelli. Chi la passeggia in queste ultime sere d'estate, quando tutte sono aperte le finestre e ciascuna è un belvedere, dove agucchiando o leggendo si aspetta, pensa che forse qui la sua diletta rifiorirebbe all'antico piacere di vivere, di amare, lui solo, e ha più rose a salute il suo figliolo. Ecco, questo è un esempio bellissimo di come la realtà geografica o di un quartiere riesca in poesia a palpitare di umana gioia e sofferenza. E questo è il miracolo che opera la vera poesia, ben diversamente da quello che può fare un dépliant turistico. Un altro testo a me molto caro, recitato in modo egregio da Francanutti, è Città Vecchia. Spesso per ritornare alla mia casa prendo un'oscura via di Città Vecchia. Giallo in qualche pozzanghera si specchia qualche fanale e affollata è la strada. Qui tra la gente che viene, che va dall'osteria alla casa o al lupanare, dove son merci ed uomini il detrito di un gran porto di mare, io ritrovo, passando, l'infinito nell'umiltà. Qui prostituta e marinaio, il vecchio che bestemmia, la femmina che bega, il dragone che siede alla bottega del friggitore, la tumultuante giovane impazzita d'amore, sono tutte creature della vita e del dolore. S'agita in esse, come in me, il Signore. Qui degli umili sento, in compagnia, il mio pensiero farsi più puro, dove più turpe è la via. E sono dei capolavori in cui la musicalità non può mancare di queste note melodiche, benché in un verso libero, perché questo non è un sonetto, questo è un testo in cui il verso è libero, ci sono le rime, ma sono rime capricciose, rime ballerine, anche se perfette, no? E c'è l'anima della città e della sofferenza di questi sconosciuti. Qui assomiglia un po' a Sbarbaro. Sbarbaro, quando descrive le sue passeggiate in questi sobborghi,
in cui si avverte la tragedia e la farsa della vita. Dicevo, non è un sonetto, perché? Perché ci sono anche dei sonetti in Saba, è ovvio, amando come ama lui le strofe, le metriche classiche, non possono mancare i sonetti. E in particolare un sonetto che si inserisce molto bene in questo, diciamo, contesto della vita triestina, è quello intitolato La casa della mia nutrice. La casa della mia nutrice posa tacita in faccia alla cappella antica e dal basso riguarda e par pensosa da una collina alle caprette amica. La città dove nacqui popolosa scopri da lei per la finestra aprica. Anche hai la vista del mar dilettosa di campagne grate alla fatica. Qui mi sovviene, nell'età primiera del vecchio camposanto, fra le croci giocavo ignaro sul far della sera. A Dio innalzavo l'anima serena, e dalla casa un suon di care voci mi giungeva e l'odore della cena. Innegabile l'eco leopardiana, ce ne accorgiamo. Rileggendola, dalla casa un suon di care voci, le opere dei servi, nelle ricordanze di Leopardi. Innegabile anche la traccia di Pascoli, in questo tono così affettuoso. La musicalità, che è qui pura melodia, è un elemento costante nella poesia di Saba, anche se, come ho già accennato, non sempre il verso è ingabbiato in una metrica canonica. Preludi e fughe, un titolo che parla da sé, ci dà la testimonianza forse più persuasiva di come il canto per Saba sia qualcosa di irrinunciabile, proprio sulla scia di certa tradizione settecentesca, ancora prima che ottocentesca, perché qui è riconoscibile immediatamente l'impronta metastasiana. Pietro Metastasio è stato il più fecondo autore di canzonette, le canzonette dell'Arcadia, che non sempre sono soltanto canzonette, come ci ricorda Bennato, ma possono essere alta poesia, soprattutto in Saba. Io non so più cieco amore dell'amore della vita. È la canzonetta, la poesiola, senza dare a questo vezzeggiativo alcunché di deminuzio, alcun senso di deminuzio, perché è una poesia di altissimo livello anche dal punto di vista psicologico. Dalla sesta fuga, quartine, particolarmente melodiche. Io non so più cieco amore dell'amore della vita, nella mia stanza romita, passeggiando solitario, da un delirio unico e vario, tutta notte posseduto, quante volte ho avuto il pensiero io di lasciarla, te felice se puoi darla, del tuo amor nei rischi avvolto, più felice ancora e molto chi a gettarla si fa un vanto, chi la getta come un guanto al destino che disprezza. Ah, perché la giovinezza della morte ha in sé l'amore? I temi fondamentali della lirica sono quelli che continuamente Saba tocca: l'amore, la morte, la giovinezza, il divino. E poi questa confidenza continua con il cuore, potremmo chiamarla catulliana, col parlare al proprio cuore. Oh mio cuore, dal nascere in due scisso, quante pene durai per uno farne, quante rose a nascondere un abisso, in cui c'è questa esclamazione, questo punto, diciamo, esclamativo ripetuto, che conferisce un tono, di, tragicità, da operetta. Ecco, la leggerezza e il tragico in un felice connubio.
La produzione lirica di Saba spazia però da registro a registro, non è sempre uniformemente melodica in un senso, può essere anche in verso libero con una certa aerea, frizzante levità, associabile quindi a certa produzione dell'ermetismo. Prospettiva. La gente in fretta dirada, filari d'alberi nudi ai lati del viale, in fondo là dove campagne sfumano, si avvicinano, pare, in una stretta. E v'entra un poco di quel cielo lilla che turba e non consola, breve sera, troppo in vista, tranquilla. Anche la poesia di ouverture di questa puntata, che ho scelto, si intitola Passioni. Ed è in verità solo il titolo a orientarci, a farci capire il contenuto. Sono fatte di lacrime, di sangue ed altro ancora. Il cuore batte a sinistra. Graficamente parlando, è importante anche vederla, il cuore, che sarebbe il terzo verso, non è scritto ab initio, ma rientra, quasi a suggerire quella precisazione. Che il cuore batte a sinistra ed è sempre lì e non si può impedire che continui a battere là dove si trova. Fumo, conforto delle lunghe notti insonni d'inverno, allora in labirinti oscuri errò di angoscia il pensiero, la mano corse affannosa al tuo richiamo, il filo tenue che sale, poi si rompe, il cielo dall'aperta finestra di un suo raggio colora. E mi ricorda una casetta sola fra i campi che fumava per la cena. Riecheggia sempre la dimensione nostalgica, la nota nostalgica che avevamo già visto in La casa della mia nutrice, anche quando sta parlando di qualcosa in toni nervosi, mo molto mobili, quasi incontrollabili, poi ritorna. L'unità melodica e la nostalgia in quella che si può chiamare la memoria presente di Saba. È una memoria che continuamente fa riaffiorare delle immagini. Il sonetto certamente ricorre con molto piacere, ad esempio, in quella favola, una favoletta del fanciullo e la verla. Si innamorò un fanciullo di una verla, vago del nuovo, interessate, udiva di lei dal cacciatore meraviglie, quante promesse fece per averla. L'ebbe e all'istante l'obbliò. La trista, nella sua gabbia, alla finestra appesa, piangeva sola ed in silenzio, del cielo lontano irraggiungibile alla vista. Si ricordò di lei solo quel giorno che per noia o malvagio animo volle stringerla in pugno. La quasi rapace gli fece male e si involò. Quel giorno, per quel male, l'amò senza ritorno. Qui siamo nell'ambito delle moralità, favolette con un significato che ci ricordano le favole che studiavamo al ginnasio, no? Dei greci. Sono moralità graziose che dipingono, che raccontano, illustrano delle ferite, perché in Saba il doloroso amore della vita, ecco, non perde mai quella connotazione di ferita, di lacerazione interiore. Ulisse. Viene quindi opportuno leggerlo ora, il famosissimo testo delle Mediterranee, in cui l'espressione il doloroso amore della vita la troviamo in clausola. Nella mia giovinezza ho navigato lungo le coste dalmate, isolotti a fior d'onda emergevano, ove raro un uccello sostava intento a prede, coperti d'alghe. Scivolosi al sole, belli come smeraldi. Quando l'alta marea e la notte li annullava, vele sotto vento sbandavano più al largo per fuggirne l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno, il porto
accende ad altri i suoi lumi, me al largo sospinge ancora il non domato spirito e della vita il doloroso amore. Col passare degli anni la musa di Saba ha una sua maturazione, ma proprio nel senso di scegliere volutamente un lessico sempre più comune. Saranno sempre più parole del linguaggio comune a comparire nelle sue poesie, nella stagione di Cuor Morituro, Parole, Ultime Cose, Mediterranee. È il lavoro dei suoi ultimi anni, un lavoro di illimpidimento e di scavo psicologico e insieme formale. Una poesia alla madre, la preghiera alla madre che chiude Cuor Morituro, recita come segue. Madre che ho fatto soffrire, cantava un merlo alla finestra, il giorno abbassava, sì acuta era la pena, che morte a entrambi io mi invocavo. Madre, ieri in tomba obliata, oggi rinata presenza. Ma giungere vorrei dove sei giunta, entrare dove tu sei entrata. Ho tanta gioia e tanta stanchezza. Farmi, o madre, come una macchia dalla terra nata, che in sé la terra riassorbe ed annulla. Mediterranee, da cui abbiamo già letto Ulisse, uccelli, quasi un racconto. C'è stato un momento in cui Saba addirittura paventava la morte della sua poesia, sentiva questa stanchezza e addirittura pensava, temeva, addirittura sperava di essersi liberato dal giogo della poesia. Ritrova invece, proprio sulla soglia dei suoi ultimi giorni, una vena limpidissima in Uccelli e quasi un racconto. L'alata genia che adoro, ce n'è al mondo tanta, varia d'uso e costumi, ebbra di vita, si sveglia e canta. Quest'anno la partenza delle rondini mi stringerà per un pensiero il cuore, poi stornelli faranno alto clamore sugli alberi al ritrovo del viale 20 settembre, poi a lungo male dell'inverno compagni avrò qui solo quel pensiero e sui tetti il bruno passero. Alla mia solitudine le rondini mancheranno e ai miei dì tardi l'amore. Nietzsche, intorno a una grandezza solitaria non volano gli uccelli, né quei vaghi gli fanno accanto il nido. Altro non odi che il silenzio, non vedi altro che l'aria. E qui si sta rivolgendo alla statua del grande Friedrich Nietzsche. Più non mi temono i passeri, vanno, vengono alla finestra, indifferenti al mio tranquillo muovermi nella stanza, trovano il miglio e la scagliuola, dono spanto da un prodigo affine, accresciuto dalla mia mano, ed io li guardo muto, per tema non si pentano, e mi pare, vero o illusione non importa, leggere nei neri occhietti, se coi miei si incontrano, quasi una gratitudine. Fanciullo, o d'altro sii tu che mi ascolti, in pena viva o in letizia, e più se in pena, apprendi da chi ha molto sofferto, molto errato, che ancora esiste la grazia e che il mondo, tutto il mondo, ha bisogno d'amicizia. Come si è detto nell'ultima parte della sua produzione, Saba tende a un linguaggio estremamente comune e questa frase che conclude la poesia che si è letta è effettivamente una frase di facilissima accezione che può essere scambiata quasi per uno slogan: tutto il mondo ha bisogno di amicizia, ma in Saba è una necessità di comunicazione di una verità profonda che deve essere universalmente compresa. C'è in lui anche questo intenso senso etico
che si confonde al canto. Da ultime cose, un altro accenno alla memoria onnipresente nella poesia di Saba. Queste cose furono un giorno, ricordi, cui venne una a una fine. La memoria, amica come l'edera alle tombe, cari frammenti ne riporta in dono. C'era un po' in ombra il focolaio, aveva arnesi intorno di rame, su quello si chinava la madre col soffietto e uscivano le faville. C'era nel mezzo una tavola dove versava antica donna le provviste, il mattarello vi allungava a tondo la pasta molle. C'era dipinta di verde una stia e la gallina in libertà raspava, due mastelli là sopra riflettevano colmi gli oggetti. C'era mal visto nel luogo un fanciullo, le sue speranze assieme alle faville del focolaio si alzavano, alcuna, guarda, è rimasta. Non c'è bisogno che citiamo Pascoli, che in questa poesia occhieggia dal primo all'ultimo verso. Più moderna e più sabiana è la poesia che leggo ora, intitolata L'ora nostra. Sai un'ora del giorno che più bella sia della sera? Tanto più bella e meno amata è quella che di poco i suoi sacri ozi precede. L'ora che intensa è l'opera e si vede la gente mareggiare nelle strade. Sulle moli quadrate delle case una luna sfumata, una che appena discerni nell'aria serena. È l'ora che lasciavi la campagna per goderti la tua cara città. Dal golfo luminoso alla montagna varia d'aspetti in sua bella unità. L'ora che la mia vita in piena va come un fiume al suo mare e il mio pensiero, il lesto camminare della folla, l'artiere in cima all'alta scala, il fanciullo che correndo salta sul carro fragoroso, tutto appare fermo nell'atto. Tutto questo andare ha una parvenza d'immobilità. È l'ora grande, l'ora che accompagna meglio la nostra vendemmiante età. Leggere Umberto Saba significa anche recuperare qualcosa di tristemente perduto nella poesia odierna, proprio quest'onda musicale che ha la tenerezza di un canto e del pianto. La costante più vera della poetica di Umberto Saba, che lo accosta inizialmente all'ambito crepuscolare, è la ricerca di una forma di umile cantato, spinta sempre più consapevolmente e controllatamente verso una celebrazione del quotidiano, nella sua dignità più elementare e, se così è possibile dire, nel suo più naturale decoro. Le trite parole che Saba amò sono le parole levigate dalla tradizione poetica che ancora spontaneamente fioriscono sulla bocca delle persone colte, letterariamente formate, un ideale di poesia onesta, stilisticamente e umanamente onesta, in cui soltanto poteva trovare espressione accettabile per Saba l'esplosiva carica dei propri tormenti vitali e temperarsi la violenta esibizione delle sue confessioni più nude. Così magistralmente Sanguinetti sintetizza ciò che è forse più importante ricordare di Umberto Saba, insieme a Cardarelli, il meraviglioso poeta della tradizione nel primo Novecento.